Prendiamo una regione a caso, la Puglia. Un poeta a caso, Zingarelli, che è di Cerignola, una grande metropoli vicino a Canosa. Dunque, lui ha scritto questi versi sublimi. Per sfuggire del mondo ai tristi meli, si vola in alto con un colpo d'eli. Lasciando a terra gli striscianti mostri, bello, troppo bello, non posso continuare. Dunque, tu. Tu, di qua a te, dove guardi? A me? Come ti chiami, scusi, mi sono dimenticato. Adamo Adami? E tua madre come si chiama, scusa? Eva Evi. È carino questo calamburo, ti è piaciuto? Non ti è piaciuto. Volevo dire una battuta, vieni. Con Kelme andrò oggi, eh? Non si preoccupi. Cancelli. E questa? È la tetta di tua sorella? Magari. Stronzolo. Scrivi. Per sfuggire del mondo. Vai. Fuggire? Del mondo. Ai tristi meli. Ai. Meli. Che hai scritto? Meli. E i peli di tua madre. Meli nel senso di meli, no di meli frutta. Ma dammi il gesso. Meli. Ah, mali. E che parlo giapponese io. Scrivi. Si vola in alto. In alto. In alto? Con un colpo d'eli. Tutto becchetto, maledetto disgraziato. Colpo. Stop. Scrivo io. Su, riprovo. Deli. A scanso di equivoco. Senti, Ademi. Secondo me tu vuoi fare troppo il dritto. C'è la chepa tosta. Tu sei una testa di sesso. Cioè, come dire una testa di sasso? No, come dire una testa di chezza. Ah, D'apposta. E adesso ragazzi riprendiamo la metrica con gli accenti giusti. È come la musica. Il resto del verso strisciando i mostri, eccetera, eccetera. Siamo pronti? Via. E qua. E tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo. Ai tristi meli. E che lo fate fare solo a me? Che è ancora bocca muta da butterfly? Everybody, risù. E qua. E tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo ai tristi meli, si vola con un colpo d'eli. Breve, una volta tanto l'avete brocchetto. Adesso mi raccomando, ragazzi, con gli accenti giusti come faccio io. E va, e tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo ai tristi meli, si vola in alto con un colpo d'eli. Lasciando a terra gli striscianti mostri, l'anima degli meglio portecci vostri.